Dopo il turno europeo, la sconfitta col Benfica, ne arriva un'altra per la squadra di Conte e noi banalmente tutti a dire, sapete, il focus è sul campionato, quindi in Europa vuoi o non vuoi non riesce a dare quell'apporto l'allenatore leccese. Non è così, siamo stati molto superficiali. Il Napoli è semplicemente scarico, è stanco, non ha energia, è una squadra sfibrata. E forse l'errore è stato proprio quello di confermare ancora una volta il suo blocco titolare, che attenzione, sappiamo che in questo momento è denutrito, fatemi utilizzare questo termine, nel senso che mancano tanti giocatori all'appello, certamente sì, ma anche quelle poche riserve che ha a disposizione Conte non le adopera, non le utilizza, almeno inizialmente. Penso a Politano, penso allo stesso Oliveira, perché no, Lucca che è stato sempre ampiamente criticato, ma abbiamo visto come quest'oggi sia comunque capace di incidere maggiormente rispetto ad altri che ovviamente e oggettivamente non hanno furore perché sono stanchi, ragazzi. Perché giocare ogni 3 giorni è un discorso che lo so, l'anno scorso dava fastidio. Ma quest'anno va detto paro paro, perché questo è. E soprattutto le squadre di Conte che fanno dell'intensità un punto di forza, sovrastare l'avversario, anche e soprattutto fisicamente, se non ne hai, e si vede. E l'abbiamo visto, la sconfitta di oggi secondo me è ancora più netta rispetto a quella col Benfica, dove comunque c'era stata una reazione, un voler provare. Oggi veramente la squadra di Conte non ha tirato una volta in porta. Non ha tirato una volta in porta. E ne parliamo, così come dobbiamo parlare della Fiorentina, assolutamente. Oggi ero molto curioso e infatti mi sono messo col computer qua, ho detto ma guardiamo anche un po' la Viola che combina, perché se non vince oggi poi la Serie B non diventa solo la parolina che aleggia lì nell'aria, ma diventa una parola molto concreta e non solo non ha vinto, addirittura perso, ragazzi. È veramente sconfortante vedere la Viola così in difficoltà, una squadra a pezzi. Una squadra a pezzi, una squadra che non funziona. Oggi c'era stata anche una buona interpretazione, secondo me, della gara. Ma la Fiorentina pecca innanzitutto nella fase di finale. La Fiorentina cioè, se la rosa della Fiorentina abbiamo detto non è certamente da ultimo posto, la difesa della Fiorentina è una delle difese più scarse della Serie A. E in questo momento in cui le cose non girano, avere una difesa che non ti aiuta poi pende sempre in negativo. Questo è il mio punto di vista, che adesso proverò ad approfondirvi ovviamente. Ma io voglio sentire la vostra sotto nei commenti. Ne parliamo, signori miei. E come se lo facciamo? Prima, come al solito, un paio di robette veloci. Forse non si blocca oggi. Ho fatto un po' di serietà. Forse è meglio che sto zitto. Vi invito a lasciare un like per soddisfare l'algoritmo che ha sempre bisogno di questi pollicioni. Iscrivetevi se volete seguire i prossimi contenuti. In descrizione trovate tutti i profili social. Io intanto vi ringrazio. Vi scuso se non si è caricato il video del Milan su Facebook. Io l'ho messo a caricare. Sta sempre in continua elaborazione. Non so se arriverà o non arriverà mai. E spero che questo invece arrivi. Perché non lo so. Magari non mi carica più i video su Facebook. Non lo so cosa sta succedendo. Per il momento vi chiedo di portare pazienza e mi scuso. Amici cari, allora il Napoli, sul Napoli credo che quasi abbia già detto tutto quello che c'era da dire. Sì, siamo stati molto superficiali nel dire che davvero che Conte si concentra unicamente sul campionato. Anzi, vedendola adesso a posteriori mi viene da dire che lui voleva fare assolutamente bene anche in Coppa, confermando un 11 che già col Benfica l'avevamo visto non riusciva a rispondere. I primi 20 minuti sono stati brutti, no? L'approccio alla gara assolutamente non positivo. Poi ribadisco, un po' si è trascinato, un po' ha fatto vedere qualcosa. Oggi confermando ancora praticamente, non lo so, forse quasi tutto il blocco? Mi sa di sì, adesso non mi ricordo. Forse Spinazzola in più. Però sostanzialmente la squadra non ce la fa, la squadra non regge, non ha quel furore. È vero che all'inizio ci ha anche provato, ha avuto quell'occasione, palla sempre se non sbaglio Spinazzola in mezzo, Noah Lang non ci arriva perché Bertola la disimpegna, diciamo così.
però altri pericoli, ragazzi, faccio fatica, se non quelli poi quando la squadra è andata sotto e di inerzia, di volontà, buttando anche un po' le due punte, buttandoci dentro Luke che qualcosina ha fatto vedere, ha messo quella palla a Hollywood che non era perfetta, ma che comunque Hollywood poteva fare meglio, però ribadisco, vedo una squadra stanca, l'Udinese ha fatto un partitone, ha fatto quello che poteva fare, il Zaniolo ha fatto vedere belle cose, è stata anche sfortunata l'Udinese perché secondo me il gol doveva arrivare anche prima, c'è stato quell'episodio del gol annullato per un mezzo pestone, non un pestone pieno, e lì onestamente non so, però pare che possa intervenire il VAR. E quindi gol annullato lì, che c'era stato pure il gol annullato a Davis su una parata e una respinta non propriamente eccellente di Milinkovic-Savic. C'era stata la traversa di Pietroschi, come si chiamano? Io con i nomi faccio una fatica immane, con salvataggio in quel caso invece di Milinkovic-Savic, va detto, quindi aver creato tanto. Paradossalmente il gol invece arriva proprio da una giocata individuale, da un grande tiro, una grande prodezza da fuori aria di Kelengamp che porta una vittoria, ribadisco, strameritata per quello che ci ha fatto vedere l'Udinese. Con il senno del poi è sempre facile, ma ribadisco, vedere un Napoli così scarico, e lo confermo ancora una volta, non ha tanti giocatori a disposizione Conte, ma proprio perché ne ha pochi deve adottare ugualmente le rotazioni che ha a disposizione. In questo calcio di oggi non si può, lui più di altri, per il gioco che propone, per l'intensità che i suoi giocatori devono mettere nella gara per sovrastare l'avversario, lui più di altro deve cambiare, non può andare sempre dritto perché poi la squadra non risponde. Che ne so, lo stesso Vergara, di cui si è parlato bene, non è Vergara, non è un piccininno, si dice dalla mia parte, di 17-18 anni, ha 22 anni, lo puoi provare ogni tanto, lo devi mettere. Che ne so, Politano, prima titolare inamovibile, adesso non parte mai più titolare. Vedere giocatori così scarichi, lo stesso Neres che per forza di cose è passato dal giocare gli ultimi 10-15 minuti al giocare sempre unicamente per forza, alla lunga poi non ce la fai. Ripeto, non ce la fai perché l'abbiamo detto e lo ripetiamo. Giocare una partita a settimana è una cosa, giocare ogni 3 giorni è un'altra. Soprattutto se giochi partite comunque europee che poi ti tolgono. Cioè, giocare col Benfica, la vinci, la prendi, ma ti toglie delle energie. Sono partite importanti. Non è facile. Cioè, anche il Milan non riesce a mantenere il ritmo nonostante non abbia la partita extra. Figuriamoci il Napoli. E figuriamoci anche in questa situazione d'emergenza. Per me deve cambiare di più Antonio Conte. Assolutamente, perché la squadra è scarica, è stanca. E questo è il mio punto di vista. Andando sulla Fiorentina, ribadisco, oggi la Fiorentina per me non ha fatto neanche una partita pessima, cioè ci ha provato anche un po' confusionariamente, tutto quello che vi pare, però perché prima ho detto per me è una delle difese più scarse. Vedete i gol che prende la Fiorentina, il primo gol è imbarazzante, al netto dei meriti di Orban e del Verona, ma è bastata una transizione, una palla in verticale e arriva in porta. Ma Ranieri che fa? Ma Ranieri come difende? E soprattutto il portiere che doveva portare punti quest'anno sta facendo delle cose assurde. Lì il portiere almeno il primo palo te lo devi marcare, almeno il primo palo, perché poi è un tiro normale, cioè basta una palla in verticale e ti possono arrivare in porta. È vero che poi ci ha riprovato, ma Orban poteva chiuderla sta gara, ha avuto un'altra occasione clamorosa di testa. Orban di testa, cioè dietro la Fiorentina è imbarazzante. E ribadisco, quando in un momento così di difficoltà tu non puoi partire da una base e da una solidità difensiva, poi fai fatica, soprattutto aggiungici che in questo momento comunque segnare diventa comunque complicato, e l'abbiamo visto perché
Anche oggi per far gol paradossalmente devi fare quello meno netto, cioè se lo fanno loro dopo una grande giocata di Moise Kean che di giocate ne ha portate dalla sua, devo dire la verità, tanti palloni buttati in avanti, lui almeno lavora, cioè è sempre pericoloso, questo lo devo assolutamente ribadire, mi è piaciuto tanto Moise Kean. Però si fa fatica. Gudmundsson mette ormai i giocatori anche un po' scolastici. Gudmundsson lì sei vicino alla porta, spacca la porta, invece lento e mette sta palla in mezzo e si fa recuperare il pallone. Cioè, in questo momento lo sapevamo, manca personalità, mancano tanti aspetti. Però ragazzi oggi andava portata a casa per la Viola questa partita, non farlo, perdi uno scontro diretto in casa col Verona, adesso sono veramente, dopo 15 giornate non hai ancora vinto una partita. Dopo 15 giornate non hai vinto ancora una partita. Il Verona, che è l'altra squadra che sta lottando per la retrocessione, gli concedi 3 punti e se ne va a 12, che ha il doppio dei tuoi punti. Oggi la salvezza è a 8 punti. 8 punti è il quart'ultimo posto. 8 punti. Questa squadra io non lo so. Questa squadra di sicuro, no, lo so, questa squadra di sicuro non li recupera 8 punti. Poi la Fiorentina, se ritorna su buoni livelli, ce la può fare. Ma questa squadra che stiamo vedendo, 8 punti non li recupera sicuro. Io non so se è il caso ancora una volta di cambiare nuovamente allenatore, perché anche Vanoli con alcuni aspetti comunicativi si fa autogol da solo quando parla del caso Gudmundsson che non ha voluto battere il rigore, poi Gudmundsson risponde. Secondo me anche Vanoli stesso con sta voglia che ha di far bene, perché lui da ex giocatori e c'è finito dentro con tutte le scarpe, quindi non lo so, di certo non è unicamente responsabilità dell'allenatore, e questo è chiaro. C'era Pioli che è un buonissimo allenatore adesso, ma lo stesso Vanoli lo è, per carità. Però ribadisco, adesso ci sono tante situazioni, forse l'unico aspetto di cui possiamo esserne abbastanza sicuri è che magari a gennaio bisogna cambiare. A gennaio bisogna far uscire 5-6 giocatori almeno e prenderne altrettanti, ecco, per dare, che ne so, una scossa, togliere quelli che già sono dubbiosi adesso, perché così la Fiorentina non si salva. Così certamente non ha nessuna possibilità di farlo. Va bene, signori, questo è il mio punto di vista. Fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate le carte, se volete iscrivetevi al canale. Un grande abbraccio da Neschio.